Grazie a tutti La nostra infanzia Adesso è il momento cover Che dopo suoneranno qua e spaccheranno tutto Momento cover Dai, dai White Riot Il clash Il backrock La rivolta La rivolta Go to jail Why? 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 Ryan Why? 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 Ryan No part is alive And we've published in 95 Why we want to scoop Our mission to an atom And nobody won So I'm done to all And nobody won Grazie a tutti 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 Grazie a tutti